Musica Per sinistra, due gira chiude al muro bianco, due gira chiude al muro bianco, 50 Al cancello bianco, destra, due sale, destra, due sale, 50 All'ultima piatta d'olivo, destra, cinque lunga, lunga, venti Per al panetto aperto, attenzione, sinistra, uno cambio strada, uno cambio strada, tranquillo Certo sinistri, allo stop, attenzione, destra, uno cambio strada, uno cambio strada 30, destra, 6, 50, al muro in pietra, destra, 3 più 20 Non tagliare, occhio salta Destra, 4, 20, sinistra, sei lunga, 30 A cancello verde, sinistra, 4, inizio muro, vai dentro Destra, 6, 70, destra, 6, 150 a vista Attenzione, attenzione, stretto e entra da destra, occhio, stretto e entra da destra Occhio Destra, 3, tieni largo, chiuda inizio rail Sinistra, 3 Per destra, 3, 20 Sinistra, 3, lunga, credici, 3, lunga, credici Destra, 4, 70 Affinerei il destro, sinistra, 3, meno, chiude, apre la fine Occhio, stretto e entra, stretto e entra Sinistra, 6, 100 Sinistra, 6, 50 Attenzione, destra, 3, meno, chiude a rail e apre alla fine 3, meno, chiude a rail e apre alla fine 50 Scicanna, entrata a sinistra Scicanna, entrata a sinistra Arrosso, vai dentro A rail Destra, 4, meno, 30 Destra, 4 Sacrifica, sinistra, 5, 70 Destra, 6, 30 Sinistra, 6 Non mollare, non mollare 30 Per sinistra, 4, meno, Luca, Luca, tieni centro Chiude al paletto 100 Destra, 6 Per sinistra, 4, Luca, lunga 4, Luca, lunga 50 Destra, 5, 30 5, 30 Per destra, 5, 20 Sinistra, 4, due tempi 4, due tempi Destra, 6 50 Attenzione, destra, 3, meno, destra 3, meno 20 Sinistra, 3, più 3, più 30 Sinistra, 6 Attenzione, la stradina Destra, 3, chiude a rail 3, chiude a rail Sinistra, 3, gira 3, gira 70 Destra, 6 Al cartello rovescio Destra, 6 Attenzione, attenzione Sinistra, per destra 2, gira Sinistra, per destra 2, gira 50 50 Sinistra, 4, più Non mollare 70 Sinistra, 5, 20 Per destra, 4, anticipa 20 5, 20 Per destra, 4, anticipa 20 Sinistra, 3, più 3, più 30 Destra, 6 50 Sinistra, 5, lunga 2, tempi 5, lunga 2, tempi Attenzione, attenzione Destra, al cartello 9 diventa Destra, 2, chiude Destra, 2, chiude 50 Al cartello Sinistra, 3, più 30 Sinistra, 3, più 30 Sinistra, 3 Apre 50 Sinistra, 5 Alla cabina Destra, vai Dentro 5, alla cabina Destra, vai Dentro Destra, 6, 70 Attenzione, attenzione Cicanna entra Stretta, da destra Stretta, stretta Cicanna entra Destra, stretta Stretta, stretta Arrosso entra Inizio discesa Attenzione Al muro Sinistra, attenzione Destra, 3, meno Sinistra, 6, 30 Sinistra, 4 Per destra, 3, meno Chiude, chiude 3, meno Chiude, chiude Per sinistra, 4, meno 30 Ai paletti Correte Sinistra, 4 Sacrifica 4, sacrifica 30 Sinistra, 3 Per destra, 3 3 Per destra, 3 Sinistra, 3 Per destra, 3, meno Chiude, chiude Sconnesso 3, meno Chiude, chiude Sconnesso Sinistra, 3 Al cemento destro Vai dentro Destra, 4 Credici Sinistra, 4 Destra, 6 Molla In sinistra, 4, meno Per destra, 4, meno Attenzione 50 Sinistra, 3, meno Accespuglio Ritarda, vai dentro 50 Destra, 2 Tieni largo Chiude, inizio muro 2, tieni largo Chiude, inizio muro Sinistra, 6 100 Bravissimo Sinistra, 6 50 Attenzione Sinistra, 3, lunga Chiude al palo 3, lunga Chiude al palo 20 Destra, 2, lunga Tieni largo Tieni largo Chiude alla stradina 20 Sinistra, 3 3 tempi 1 2 Arrosso, vai dentro 70 Destra, 6 Attenzione alle frecce Sinistra, 3, più Alla terza, vai dentro 50 Sinistri Destra, 4, meno Umido 4, meno Umido Sinistra, 4 Per destra, 3, più Taglia Occhio Arrai all'interno Occhio, arrai all'interno 50 Sinistra, 4, più 30 4, più 30 Sinistra, 6 30 Sinistra, 4, meno 3 tempi Alla pianta, vai dentro Destra, 4 Destra, 4 20 Attenzione alla pianta secca Sinistra, 3, meno 3, meno Destra, 6 Per destra, 6 Sul ponte 100 Destra, 6 100 Sinistra, 6 50 Attenzione Scicanna, entrata sinistra Stretta, stretta Entrata sinistra Stretta, stretta Arrosso, vai dentro Sinistra, 5, meno 30 Destra, 6 150 Vai, vai Bravissimo Stop Bravissimo Grazie a tutti Grazie a tutti